E nemmeno tu balli? Che c'entra? Mezzo maschio. I maschini non ballano. Però l'amico tutto in scadena. Ma chi? Ma forse. È quello un po' particolare. Tu no. Ma io? Secondo me, altrimenti è un po' scorno. Ma perché? Mi sono fatto rosso. Eh, un poco. Forse ti vedo le lampade. Forse perché quando vedo una bella ragazza come a te, mi assale la pressione. Eh, è così non vale. E ora sono io che mi faccio rossa. È la verità. Perché ti metti a ridere? Eh, no, è che c'è un po' di salsa qua. Ua, ma sono zomate la pizzetta. Vado a prendere un tovagliolo di carta. Eh, no, aspetta. Ecco.